Buonasera a tutti, faccio questo video strada facendo perché innanzitutto volevo andare in centro, però pioveva e allora non sono andato. Allora per comodità sono andato all'Ipercoop, sono andato alla gastronomia a ordinare qualcosa da mangiare e da bere e il ragazzo della gastronomia, cioè, mi ha dato del caro, ma non una volta, 3, 4, 5, 6, 7 volte, fin quando non ho pagato e sono andato fuori dalle balle. Ma come ti permetti a darmi del caro a me? Ma chi te conosce? Ma chi ti ha mai visto prima? Del caro si dà alle persone veramente care o perlomeno con cui hai rapporti di amicizia, di affetto o giornalieri, non a un avventore qualsiasi che viene lì ogni tanto. Ma chi cazzo sei? Ma come ti permetti? Questa è ipocrisia, è perché tu mi vuoi far tornare, ma a maggior ragione se tu fai così e mi dai del caro io non ci torno più, o perlomeno ci torno lo stesso per bisogno, perché dove cazzo vado? Ma vai a cagare, vai!